Non vado? Non so, non la sfumiamo la po' a forzare Diamo un attimo a ruffi No, gli fai chitoli fatti Ok, gli fai chitoli fatti No, dai, sta buono La palazza un po' alla porta Bebba, senta, passa Bebba, passa, fa un punto Eccola Eccola Che fa verso la strada? E' un'altra persona mia La pia di Dvost